Oramai 25 anni che siamo sposati, mazzamo il maiale, ma lui puretto cosa c'è? Sul letto di morte, lui ha la moglie, cara, oramai mi rimasti pochi minuti per campare, me lo puoi dire, mai mai messi i corni, la moglie guarda fa... e se poi dopo non muori? Allora c'è una sora che traversa la strada, fa... ho pistato una merda, minchia ho detto merda, cazzo ho detto minchia, fatta affadante il culo, non volevo fa manco la sora.